Musica E salve a tutti e ben ritrovati in questo nuovo appuntamento con GameZane Siamo al ventunesimo episodio qui con la mappa RageCraft Sempre in compagnia di Giovanni ma stavolta c'è anche Jacopo Ciao ragazzi Aspetta stiamo facendo una casa Aspetta che mi si sta distruggendo la porta Allora Jacopo ti abbiamo spiegato un po' che è successo la volta scorsa Quindi quando scendi c'è la morte totale Anzi puoi anche guardare tu stesso qui Guarda dove mi sto sporgendo io Guarda Là sotto c'è la morte proprio Ah là ci siamo rifugiati lì dentro Esatto Perché è stato un deririo E mo' siamo persi Non sappiamo Ricordo che io ho dovuto usare queste guarda Per andare avanti Ah le mie amiche Va bene dai allora Io Io non ho cibo Tieni Io rimontando il video Io l'ho detto anche a Giovanni ieri Praticamente ho trovato dove era il punto Siamo in una specie di dungeon Dove ci sono tipo delle fobie No questa è arachnofobia Sì No sono degli incubi Degli incubi Praticamente E c'è Praticamente una parte Dove dobbiamo scendere sotto C'è una pozza d'acqua Con della glowstone attorno Dobbiamo trovare quella E si scende là sotto Io ci sono passato Correndo Scappando Tutti i mob Solo che ovviamente non l'ho visto Ieri sera l'uno L'ha visto Esatto Perfetto Quindi dobbiamo Leggermente scendere E andare a picchiare Vedi che ci sono diamanti sparsi Quindi solo col piccone di ferro Prendeteli se potete Io ho quello di fortuna Quindi se trovate Spawner Spaccato Mori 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 Aspetta che io spacco sto spawner Ah danno veleno Ma che gentile Sto detto che danno veleno e fame Spawner spaccato Spawner spaccato C'è quello del Wither C'è quello del Wither Intrappolato nella ragnatella No cazzo Ok morto quello del Wither Io odio Giovanni Che mette le torce E poi spawn Stavo rompendo E poi spawnano da un'altra parte Quelli Lo stavo rompendo E mi sono arrivati Tutti questi cose a paese Oh attento Io li sto picchiando Oh Quindi Jacopo Ti stai rendendo conto Vero? Si guarda Mezzo cuore Ecco Ecco tu Pensa cosa abbiamo passato noi in due E Mirka la voleva fare da solo Esatto Continuiamo a dirlo Occhio al creeper Mamma mia No Oh mio dio Mi sono salvato Come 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 Dove bisogna andare? Devi Devi trovare Il punto Era un coso d'acqua? Si era una pozza d'acqua Quindi dobbiamo cercare una pozza d'acqua Era piccola però Tipo Che ti posso dire 10 cubetti No 15 cubetti per 15 Non era Siamo in acqua Tutta questa gran cosa Vi vedo Dobbiamo andare qua Infatti Oh wither No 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 Ragno no Allora ok Io ho un piano No Ma da dove? Mi è esploso dietro Ma che cazzo? No il piano Sì No il piano è spaccare gli spawn Bravo Bravo Sì ti sto facendo un video Bravo No Figlio di tua mamma Ho fatto spada apposta Tutto un piano Tutto un piano Sotto un piano strano però Sì sì Allora è ovviamente dove non ci sono torci Perché ci sono passate e non ne ho messe No Bastardo mi ha witherato No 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 Figlio di puttana Poi mi dà la testa Mi ha dato la testa dello scherzo Se lo wither Lo evochiamo? Sì sì Adesso magari Adesso in questo istante Sì vai vai Qua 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 ce lo spawner No Lo spawner di quello del wither No avvelenato Non si può avvelenare più wither Eh no Non cazzo No mi ha dato solo avvelenamento No sì si può avvelenare più wither Mi ha dato avvizzimento e avvelenamento Bene Eh Non morire Oh cazzo C'ho un cuore e mezzo No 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 Scheletri ne arrivano Scheletri ne arrivano Scheletri ne arrivano C'ho un cuore cazzo e mezzo No no mi beccare No scheletro zigzaggo Il terreno Zigzaggo scheletro Mori E mori Mori Ammazzalo io spacco Ragni che cavascano ragni che cavascano ragni Sì esatto E poi è un ragno normale Potenziato che cavalca Ah è qua vicino Mi ricordo le teste Degli scheletri È qua vicino Ma non so dove Guarda che c'ho affilatezza 5 Io 6 Io mi ricordo Io ce l'ho di Oh diamanti Diamanti Che caccio Ma dai Diamanti eh Dove stanno Ce l'hai di ferro tu perfetto Arriva sì sì No no fate fare a me Ciao fortuna Ciao fortuna Ah ce l'hai fortuna Allora va bene Forza due Siamo vicini Forza due lanciabile Siamo vicini Aia Bastardo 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 Sì sì ci sono Ci sono zone senza le torce Sono quelle Venite qua adesso io Forza due lanciabile E ma sei sicuro che non c'ha cose in più Perché io prima ho trovato Di generazione che ti dava Praticamente veleno Dove sei? No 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 È solo forza due Dove sei? Dove sei? Allora io aspetto So qua Qui c'è noi Mai meloni Vai Forza due Sparata Ok Perfetto Andiamo Spawner Ai Creeper dietro Creeper dietro Spaccato Vabbè farlo esplode Cazzo di su Oh i supercaricati Aia Sì sì qua vicino C'erano i creeper supercaricati Ecco l'ho trovato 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 Perfetto Perfetto L'avevo visto L'avevo visto Vai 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 Scendi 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 Oddio Mamma mia Sì oddio Tu non hai fatto un cazzo Iago Ascoltami Wake up Svegliati Ah ecco questo è il punto dove Ci fa respawnare Noi lo volevamo spaccare Allora Ora dobbiamo fare Dobbiamo fare Vertigo Infatti si sale in questo Non si scende Ci sta per Aspettate a sportare Mi fa Mi sa Sì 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 Occhio che prima Siamo spawnati noi Nell'acqua Ragazzo siamo E ci sono buchi Jacopo Jacopo Attenso Io no Oh c'è Quelli del Wither Porca puttana No Witherato Porca puttana C'è un problema Di fondo Bellissimo Aspetta io mi metto No Sì Non so Porca puttana Porca puttana Jacopo sei vivo tu? Ok no Sono morto Ma porca Allora io ho un'idea Piazzo la TNT Facciamo esplodere tutto il verbo No è Certo Cadiamo di sotto Tutte i guanti Esatto Evoliamo Ci mettiamo in creativa Abbiamo finito Ho rotto uno spawner No arrivano Ma perché mi sono teneti sul spazio? Ma toga che stupido Le mente Ma che diavolo? Ma che cos'è? Uno spider giochi? No Ma vaffanculo Proviamo Ma cazzo Qua è tutto distrutto Aspetta non c'è Due secondi Due secondi ci sono voluti Oh cazzo Non vedo niente Non vedo niente Sto andando alla cazzo No buco Sto andando alla cazzo Dove cazzo sto andando? Oh mio dio Oh mio dio Spawner e non finito Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio No wither Qua non ce n'è più buchi Ce ne sono tipo uno ogni tanto No blades Porca puttana Ma non so Ma si posso mettere le torce sul vetro? Ma non so dove sto andando È un vetro strano allora Aspetta Ho beccato la luce Ho beccato luce Dov'è? Cos'è? Arrivano aspetta giochi No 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 Non mi buttare a terra No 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 cazzo Non so dove andare Non c'è niente Non c'è niente Non so dove andare Non so dove sto andando Sono arrivato in fondo Ma non c'è un cazzo No wither Eh vaffanculo Non c'è niente sotto Ho cercato Ma se io invece Ma se io invece me ne andassi tipo di qua Sono silverfish Minchia Certo che sono silver Perché questi sono gialli sti cosi no? State via Immagini che in realtà in sta mappa bisogna cadere per prendere No No Non c'è un cazzo Ma perché questo wither è veloce? E questo creeper è veloce? Sono abbastanza veloci tutti Per quale cazzo? Ho capito forse lo è Ovvero? Vedi Vedi Jacopo è quello delle strade Noi siamo bravi No Non sei morto Vero? Io sono vivo Venite qua Venite qua Venite qua Muovetevi Sono guiderato Guiderato No Vaffanculo Vaffanculo Odio Il creatore di questa mappa Rage Veramente rage Guarda Vi guardo tutti dall'alto Ma c'è una casetta lì Com'è una casetta? C'è una casetta in mezzo Ma stiamo andando in la direzione giusta sì Ma c'è Dove siete? Stiamo facendo gli stronzi Ma guarda Sono C'è una casetta Ma dove? Qua davanti a me c'è una casetta Ah è vero Che cazzo non l'avevo vista correndo C'è lui là davanti Dai vai Continua Sì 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 Allora Sta cosa non fa niente Quindi io Opto per andare nella casetta Aspettaci Aspettaci Che stiamo arrivando piano piano Eh sì Anche io sto andando Piano piano Con la terra Oh ma sento ghaster No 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 Cazzo mio Ma che siamo Scemi? No eh No c'è lo spawner Ma che siamo Malazzi? Ah è per evitare Che ci andiamo dall'alto Ovviamente No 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 Bastardo Ucciso Giovanni Per la spawnazione di veloce Eh sì ma c'è lo spawner Attendi Dai Ammazzatelo Ammazzatelo Blades va bene Va bene Ma è fatta di bedrock Questa struttura no? Mi butto Mi butto Mi butto C'è uno spawn Ce ne sono due Ok morite Morite blades Morite blades Ma io ho perso Il secchio d'acqua Dove cazzo è finito? Ok Jack Se fai la cosa Che sto facendo io Allora aspetta No Oh mio dio Oh mio dio Oddio Ma ci sono 100 creeper Ma so Nella Nell'acqua sono caduto No Ma è quella casetta Quella che è per arrivare Sì ma è fatta di Di cosa? Di doccia madre Sì Bastardo Il credito Di questa cazzo Di mappa No Oh figlio Di puttana Non trovo più La casetta Ok trovata No Dio Gesù Gesù Di Nazareth E io mi faccio Legna I blocchi con la TNT Mi devo fare Sei pazzo Oh cazzo Non so come sono sopravvissuto Ragazzi Cosa c'è in quella casetta? Non lo so È tutta fatta di bedrock Non riesco ad entrarci Ma dove siete voi? Qua è una casetta Ma io ho la casetta Ci sono stato Ci sono salito C'erano spawner Blades Li ho spaccati tutti Ma ancora Oh mio dio Stiamo ancora legno No Dietro Dietro Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Ah ecco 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 Ok bisogna andare Per forza Da lì No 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 Wither No Ti prego No ti prego No ti prego No Visto che è buono Sto ponte Ma io l'ho fatto dall'altro No Ma che cazzo Ma perché sono caduto? Te l'ho taggato Ok 50 Jacopo Vai 51 51 Cioè voi avete fatto Sto laggando Voi avete fatto il muro Di protezione di soul sand Eh si Cioè il ghast La spaccava in 3 secondi Perché c'è un buco qua Eh sempre per No c'è il ghast ancora Cazzo Ma c'è il ponte devastato Spera io Ammazzo il ghast Voi Fate il ponte Ok Dove bisogna andare? Minchia sono spawnati anche i blades Ragazzi Ragazzi Merda Merda Ok Occhio al ghast Leva Eh levati Ok ammazzato Ci sono i blades Vai altri blades Ma non ho frecce Io si sto ammazzando il coso Ok Ma i blades è difficile Porca puttana No Sono caduto Eh sono caduto Vai Esistenza al fuoco Esistenza al fuoco Non ho più frecce Aspetto la soluzione Per aprire la porta del coso Sono sulla casetta Sono sulla casetta Muovetevi Sono sulla casetta Muovetevi Sono sulla casetta Muovetevi Muovetevi Porca puttana Stavo spaccando la porta Stavo spaccando la porta Cazzo Mi hanno ammazzato Due secondi prima Porca puttana No Minchia Non mi fa piazzare il blocco Non mi fa piazzare il blocco Nella casetta Porca troia Ma cazzo è lo spawner di gas Lo vorrei rompere Ma non lo vedo E anche lo vedessi Non riuscirei Oh porca puttana Mi hanno spinto E mi hanno salvato Grazie Bello No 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 Oh mio dio Sono sopra Cioè Voi non potete capire Come sono arrivato Sopra la casa No io di fianco a te Ho fatto sopra Cazzo Mi ha sparato E sono volato Allora ok Io potrei Potrei anche fare Un pezzettino Di ponte Ah c'è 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 Ce l'avevo fatto Ok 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 Zitti tutti Zitti tutti Sto entrando Sono entrato Wake up Ho fatto Porca puttana Porca puttana Madonna mia Qua l'ultimo Va bene ragazzi Io come al solito vi saluto Vi ringrazio per aver visto Questo nuovo video Ringrazio sempre Giovanni Jacopo Per essere stati qui con me Ci vediamo al prossimo appuntamento Sempre qui con Mirko e GameZaini Vi ricordo di iscrivervi Mettere il piace E commentare Ciao Ciao